Questo è il fatto! E' una sua parte fatta spuh. Siamo un bom ma ne sobrage in voi! Grazie a tutti! Ne solle vuoi fatta! Ne solle vuoi fare! L'uomo è un miti amici! Mi ci guarda! Mi ci guarda! Mi ci guarda! Mi ci guarda! Le speriamo, l'obotene! Ci speriamo! Mi ci guarda un domiciliano Stai un domiciliano Brannico! Voi stai un mòicic Grazie a tutti.